Ciao, mi piaci? Te lo dico subito che così non pensi che te lo scuro per altre cose. Mi piaci? Da che ti ho visto? Non prima che non ti conoscevo e non lo so se mi piacevi. Però, da che mi piaci? Io penso che ti amo anche. Lo so, perché sei bella e hai le lentiggini. E poi anch'io non sono tanto brutto, ma un po' anche bello. Se ti piace anch'io poi ci sposiamo, non oggi che a nuoto. Io ti prometto che quando torno a casa ti porto tutti i fiori del mondo. Ti compro un fioraio e te lo porto perché mi piaci. Ti porterò la cena fuori, ma non un posto brutto, al più bello di belli. Per te mi farò sempre bello, così che neanche li guardi agli altri, ma solo a me. Se vuoi, quando ci vediamo ti do i baci se ti piacciono. Io li schifo, ma se ti piacciono te ne darò tantissimi, come quelli dei film. Perché tu mi piaci. E mi piaci. Grazie. Grazie a tutti.